E la morte non avrà più dominio. I morti nudi saranno una cosa con l'uomo nel vento e la luna d'occidente. Quando le loro ossa saranno spolpate e le ossa pulite scomparse, ai gomiti e ai piedi avranno stelle. Benché ammattiscano saranno sani di mente, benché sprofondino il mare risaliranno a galla, benché gli amanti si perdano l'amore sarà salvo e la morte non avrà più dominio. E la morte non avrà più dominio. Sotto i meandri del mare, giacendo a lungo, non moriranno nel vento. Sui cavalletti, contorcendosi mentre i tendini cedono, cinghiati ad una ruota, non si spezzeranno. Si spaccherà la fede in quelle mani e l'unicorno del peccato li passerà da parte a parte, scheggiati da ogni lato, non si schianteranno e la morte non avrà più dominio. Più non potranno i gabbiani gridare ai loro orecchi, le onde rompersi urlanti sulle rive del mare, dove un fiore spuntò non potrà un fiore mai più sfidare i colpi della pioggia, ma benché matti e morti stecchiti, le teste di quei tali martelleranno dalle margherite e romperanno al sole fino a che il sole precipiterà. E la morte non avrà più dominio.